Allora, siamo da Sapetta, siamo tornati a fare le interviste. Ormai è diventato famoso, andiamo dentro. Signora, buongiorno. Ciao, Questo sacchetto rosa cosa serve? Cosa c'ha dentro? ho fatto un po' di scorta. Ah, ha comprato... Ma cosa compra? Ah, non solo carne, cosa ha preso? Posso Ho guardare? preso anche della Fai vedere, cameraman. pane, Pasta, pane. Va bene. trafilata al bronzo. Come mai, signora, deve fare la carne... Come si dice carne in algherese? Sapetta, se non sbaglio. Sì, ma ho preso un po' di tutto, ho preso dai tramezzini C'è di tutto qua da Sapetta, non c'è solo carne. carne, al brodo, Signora, ma... bistecche. Ecco, dica qualcosa sulla Sapetta. Lei perché viene qua da Sapetta? Cal, Dice Riccardo e Sapetta. Dice che ormai tutti quando devono indicare la carne dicono vai a comprare Sapetta, Perché sono gentilissimi. che vuol dire vai a comprare la carne, è vero? Carne, esatto. Sapetta è il nome della macelleria, Sapetta. Bravo. Lei si trova bene in questa macelleria? Cordialissimi, trovo tutto, mi fanno trovare quello che voglio e poi senza tante parole venite a Sapetta da Costantino e Doloretta. Ho fatto lo spot. Sì. Vengo a comprare queste cose qua. Ah, cosa sono? Prelibatezza, li chiamano tulipani. Tulipani. Quindi È una prelibatezza questa. sì. Ottimo, e le fanno solo qua da Sapetta? Sì, Brava, quindi la specialità. Venite a vedere i tulipani, non da fioraio ma da la Sapetta. Sapetta. Bravo. Come mai è venuta? Come l'ha saputo? L'ho saputo perché ho delle amiche che vengono a fare la spesa qua. Sono state male e le hanno detto guarda non ci siamo trovate bene, vai anche tu. Ah, esatto, vai- Perché le vogliono male. Esattamente, sì sì. Buongiorno signora, suo marito mi stava dicendo vai a intervistare mia moglie che io... com'è la carne di Sapetta? Quindi le hanno parlato bene, chiaramente lei è venuta. Le è venuta, esattamente. Cosa compra oggi? Ho preso del pollo, adesso prenderò della lonza e delle fettine di cavallo. Bella, buonissima. Lo dica alla camera, Fresca. lo dica alla camera. Buonissima e fresca. Perfetto, allora magari la prossima volta le chiederò se erano buone, perché ora non me lo può dire. Ovviamente no. La signora però ha provato, dice io provo perché ho sentito parlare bene di Sapetta. Esattamente, perché ho sentito parlare bene, allora Brava ho signora, detto provare. brava, è promossa, Grazie. brava. E il prezzo com'è? Buona. Quindi c'è la proporzione ottima, prezzo, qualità. Sì. Basta che mi imbarazzo poi. Buona. Che è importante oggi. Sì, sì. Con quello che risparmia si paga il mutuo. Ah, sì, buonanotte, il mutuo. Abbiamo finito Costantino? Abbiamo finito. Volevo una salva